Posso? Voi qua state? Pazzo, l'ha rubato pure la giacca. E' amici il nano. Ma se ti aspetta, io devo cantare. Ma come ho da cantare, saggita? Devo cantare un incontro. Mamma mia, Pumbeia. Ha cominciato a saggita. Saggita! E voi che volete? E tu chi sei? Beh, mi sorprende, Peppino. Ma non si vede. Ma lo sai che non è male essere te? Cantare gli applausi il pubblico che ti acclama. Che facciamo, boss? Stasera si va tutti a casa mia. Dammi le chiavi all'indirizzo esatto. Da adesso sono io, Peppino Di Capri.